Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Beh ragazzi bentornati sul Cale di Granas, siamo i Granas E oggi siamo tornati con il mitico, il mirabile Diarrea Team Con in porta il nostro Lozano, poi un culo, poi Diarra Suba, poi Angulo Poi Diarra, poi Diarra, poi Diarra, poi Cacaua, poi Cacà Poi Okagashuka e Lukaku Sono pronti? Ploft, ploft, ploft Ploft, ploft Vai, vai Pronti per questa partita del merda Oggi Poco va a cagare al pallino Lo scagazzate pesanti Si Che figo di figata Mamma mia Aspetta facciamo il rito Diarrea Team Uno, due, tre, merda Tanta merda Non so, a me la si impagni con me Non so, a me la si impagni con me Ahahahah Ahahahah Grazie risale Non so, a me la mancata di paura C'era mia Come cosa, attitivo, ho capito Vabbè, va bene Noi siamo il Diarrea Team E vinceremo perché Siamo il Diarrea Team Vinceremo il Diarrea Team Vinceremo il tricolore Dai Pronto Dov'a Dov'a Ecco Oh Ecco Ma infatti che l'intesa, l'intesa perfetta Non passano neanche dritti Capito il problema Mi parto Vai che par... Oddio Ma è il terzino Perché sta qua Bella Mi è piaciuto sto massaggio Ragazzi 10 minuti non abbiamo preso gol E' una vittoria Ma con un record E' una buona per cacawa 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 Mamma mia di Arrasuba Chi è? Cacawa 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 Mamma mia di Arrasuba ronaldo chi è? chi è ronaldo chi? ronaldo chi? ronaldo chi? guarda eh guarda chi? oh oh oddio mio chi è ronaldo? ronaldo chi? ronaldo chi? ronaldo chi? ronaldo chi? ronaldo chi? ronaldo chi? va bene che cazzo fai così? guarda con chi sei a gioca? hai speso 4 milioni per ronaldo cioè attiviamo cioè sta bene ecco è la partita in bilico ragazzi eh ma che stai attivi ma quale invilico ahia invilico dove? invilico dove? senti io la squadra ho finito nei miei dieci minuti non era una finzione non era una finzione la voglio rivedere eh la voglio rivedere guarda guarda è questa è la stessa oddio caga se lo caga se lo caga proprio il vocabolo giusto no direi va ma tipo un tiro da qua non vuoi oddio ci stavo a credere si ci giuro oddio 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 non era una volta da 5 minuti non era 10 sicura che incornata per me che emozioni questo è nativo mamma mia un culo, un culo un culo mamma mia sto messo messa se il tuo giudizio aiaiaia oh no oh oddio fa smurare quando fa così mamma mia d'ha preso eccolo no cristiano ronaldo si si io le faccio ma anche si va ma anche si va no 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 che culo ma che altro modo che schifo ma sanno questi ma che altro si mette in sosta si mette in sota lo dico qua mappure così 4 4 4 4 4 4 4 non hai capito lui se tu fai il dripping c'è tempo di cambiare direzione di piatto per quanto è detto 4 4 4 cazzo cazzo vai ma c'è il diritto al bagno posso andare hai visto sopra ancora sopra ancora si si okaka ma va fa culo ma che cazzo oddio basta che cazzo fa che cazzo fa che cazzo e si oh si oh sto qua sto qua sto qua sto qua sto qua passa lasciami cagà passa cagà fai qua porca droga passala eh aspetta non c'ho un pallare ai piedi come cazzo fa c'ha passata 3 ore ma 3 ore chi porco te m'hanno tolta no era cominciato tanto bene questo non sa manco perchè sta a cuore perchè m'hanno preso perchè ma questo se diventa poco eh ti diverti eh tu capo non ci crede stanno 2 a 2 ora stanno 6 a duca stiamo giocando bene cazzo com'è possibile c'è una saprata perduta da fallo come faccio così io faccio ahahah che cazzo ti diri che fanno ma vuoi che lei va che parla ma che fanno guardi si libera della bersaglia ahahahahah ahahahahah no va bene mamma mia però bravo fallo ma un po' così ahahah ma che ma con l'angolo c'hai sempre bagnato per favore vabbè rami t'ha fatto l'altro ci stanno andando perchè sei attresa non sbaglio comunque ragazzi si no ma si può fare tranquilli si si può fare si può fare un giorno di questi vinceremo con il Diarea Team noi ci mettiamo al prossimo video yes e niente forza Diarea Team forza vecchi trapani il Diarea Team tornerà vive la merd vive la merd ciao merd ciao